Dè, dopo la trombata ci sta bene la sigaretta, ma un freddo fuori. Mamma mia è freddo. Oh, ma stasera ci si fa un'arte trombata. Andiamo via, andiamo via, il becco del mio marito è arrivato. Porca miseria è arrivata, andiamo via, andiamo via. Amore, dove sei? Amore, sono io. Voi vedete che ha fatto la troia, maledetta? L'ammazzo ora. Oh, corri che questo ci ammazza, eh. Vieni via, brutta troia. Vieni via, brutto bastardo. Anche te, v'ammazzo tutti e due. Ancola, corri che questo. Sei proprio una troia, eh.